Joey Lauren Adams in Big Daddy un papà speciale Jennifer Grey in Dirty Dancing Balli. Proibiti Lauren All in Dragon la storia di Bruce Lee e Kerry Washington in I Fantastici Quattro. I Fantastici Quattro e Silver Surfer George Parker in Le Verità Negatitandia Newton in intervista con Vampiro Rosa Line The Ciao in se solo fosse vero. Rockler Dance in Piccole Donne e Jennifer Lien in American Historics Angelina Jolie in Lara Croft. Tomb Raider, Bayon Borders Amore Senza Confini Suzanna Hamilton in La Mia Africa.